Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti, il commendatore veneziano, vari Pro Cycling Manager 2016 FIOI, siamo nel primo obiettivo stagionale, le strade bianche, eccolo qua, Gaiole di Chianti, Siena, FIOI. E qua FIOI l'obiettivo è il primo posto e Domenico Rosa è il nostro favorito, FIOI. Ok, allora, è quello più in forma, è quello considerato dai media il migliore. Partiamo? Grazie, ok. Non porre un bel ritmo, perché abbiamo tanta gente forte. Possiamo arrivare i nostri davanti, eccoli qua. Buono. Allora, il Sepu. Ma c'è tutta quanta gente forte, ragazzi, eh. Cominciamo a far tirare Caruso. Dopo ne voglio portare uno. Ne voglio portare uno in fuga, però non a questa. Yamamoto ci prova. Dobbiamo tirare dal primo chilometro. Questa sarà la tattica di questa gara. Cominciamo col Caru. Vai Caruso. Andiamo subito a prendere i primi. Per poi tentare di fare una fuga con Inciausti. Vediamo quanto Inciausti. Dopo c'è il po' della mano. Anzi no, col Sepu forse in realtà. È meglio col Sepu. Dai Carosino. I primi sono di là. Caruso deve tirare come un porco. Non devo lasciare spazio a nessuno. Deve essere il Cume a dominare la gara. Perfetto. Perfetto. E buono. Adesso con il Sepu. Vai Sepu, scatta. Se ce la fa magari. Nibali lo teniamo che non si sa mai, però Nievenenza l'ho messo perché è sempre il più forte, quindi... Bravo Sepu. E scatta il Sepu. Vediamo se arriva qualcuno con noi. Sono curioso di capire se qualcuno partirà con noi. Vai Sepu. Dobbiamo destabilizzare l'ambiente, fioi. Destabilizziamo. Ok. Qualcuno parte con noi, ok. Arriva Samu Liu. Perfetto. Molto bene. Oggi facciamo solo sta gara, ce la guardiamo tutta, ragazzi, perché il primo obiettivo stagionale, il primo posto, dove ci sono gli obiettivi, chiaramente stiamo di più. Però gli altri non sono scattati tanto, eh. Vai Sepu ancora. No, c'è ancora presto, una gara lunghissima. Volevo provare a fare una fuga di giorno della mattina con qualcuno, ma... nessuno al mio passo, cazzo. Intanto qua... Vai, prendi un po' di acqua. Niente, non ce la fanno gli altri. Peccatus. Un po' veloci. Niente da fare. Niente da fare, la fuga non è andata in porto. Troppo presto. Ho fatto una fuga della mattina, ma proprio non c'è stato verso. I miei sono tutti quanti davanti, grandissimi. Bene, bene, bene. Ok, niente da fare. Mancano 130 km. È partito uno. Qualcuno sta partendo, a sto punto niente, cioè la mia squadra non è fatta per queste fughe della mattina. Devo fare una gara più ragionata. Certo che abbiamo tanti fenomeni, quindi
Veramente, cioè, dovremmo stravincere addirittura anche con una tripletta forse. Cioè, vediamo se sarà così, Fio, io ci spero perché chiaramente sennò i sponsor si incazzano. Però ho provato veramente tutti i big, a parte Aru, ci sono tutti. Cioè, guardate la mappa anche della tappa, è una tappa molto scorbutica, una tappa difficile questa ragazzi, con strade sterrate, cioè c'è di tutto qua. Vai Sepu, vai a prendere la borraccia. Bravo. 90 km. Però attenzione che i primi devono cominciare qua a recuperare, eh. Recuperiamo con Moser, che non si sa mai, non possiamo assolutamente, cioè sta gara, sta prima gara con obiettivo la voglio vincere, fioi, eh. Ok, Moser è nel gruppo 2. Ok, qua ci sono i nostri, i migliori. Non sarà semplice. Caruso è veramente indietro, basta, Caruso è andato. Vediamo se Sepu riesce a riprendere. Dai ragazzi, su. Andiamo di nuovo a prendere il gruppetto principale. Mancano 50 km. Ok, allora, adesso c'è Fomchi, poi c'è Nibali, Rosa, Inciausti ancora. Bravi, Fe, bravi. Nibali sembra avere un buon passo comunque, Vincenzone. Rosa c'è. Ok, il Sepu qua può anche riposarsi. Anzi, prendi la borraccia, porco. Ok, dai, siamo tranquilli, c'è Formula, ci sono tutti i big, sono qua, Gerrans, Nieve, Matthews. Ci siamo tutti, figli. Rui Costa è uno dei favoriti. Uno di 14 c'ha. Allora. 1,25 a sto stronzo. E mancano 38 km. Cominciamo a tirare con Benat. Vai Benat. Devo cominciare a recuperare perché non si sa mai. Aspetta qua, facciamo prendere la borraccia. Qua lo stesso poverino. 1,7, sta recuperando molto bene. Ottimo lavoro di Benat. Ottimo lavoro di Benat. In Ciausti. Il Sepu intanto ci porta la borracciotta. Bravo, bravo porco. Vai. A 33 km dall'arrivo per noi. 32 per... Ci siamo là, 41 secondi. Ok, perfetto. Nibali mi raccomando, Nibali sta attento, anche Rosa, sono un po'... in ciao, si sta tirando come veramente un disperato. 20 secondi, ormai ci siamo. Bravissimo Benat. Ottimo Benat. 21 secondi. Eccoci qua. Siamo arrivati. Anche Benat ha fatto il suo lavoro. 27 km all'arrivo, questo primo obiettivo, ragazzi, dello sponsor. Le strade bianche. Allora, come siamo messi? Più uno per Rosa, più due per Inciausti che però ha tirato e zero per Vincenzone. Con Vincenzone partiremo un po' prima, ve lo dico già. Con Vincenzone si parte prima e poi vediamo. Queste non sono le mie gare, lo sapete, le gare di un giorno purtroppo non sono le mie, però questa è una gara che si può vincere perché avevo tanta tanta gente forte.
Dai ragazzi, 22 km. Nibali comincia a sgambettare, Nibali deve prepararsi chiaramente per la Parigi-Nizza, che è un'altra gara dove dobbiamo arrivare nella top 5 per i sponsor. Dai Vincenzone. Ciao, siamo tutti qua. Rosa, perfetto, perfetto. C'è anche Moser. Grande Moser. Dai. 20 km. Tanti hanno paura di attaccare adesso. A questo punto faccio l'attacco con Inciausti a sorpresa. Attacco con che ha un +2 però è un po' stanco. Proviamo con Inciausti. Vai Benat. Benat prova ad attaccare come un porco. Vai Benat. Bravissimo Inciausti. Facciamo lavorare Inciausti. E vediamo. Vai Inciausti. Inciausti ha preso un minuto. Non è tanto chiaramente, però. Qua stiamo sui nostri. Che cazzo, oh, Fioi. Porca puttana, dov'è Rosa? Rosa è molto indietro. Inciausti a 1,5. Rosa è un po' in difficoltà. Facciamolo tornare su, porca puttana. Inciausti a 1,5, bravo Benat, dai Benat. Rosa in grosse difficoltà, lo sapevo, non potevo fidarmi di Rosa, lo sapevo. Il sepo è crollato. Nibali tra i primi. Inciausti a 1,44 Inciausti, incredibile. Vai Benat, regalaci un sogno Benat. Benat deve dare tutto, Fioi. C'è Nibali, Rosa invece. Rosa proprio non c'è. Rosa è proprio indietro. Era uno dei favoriti, ma non c'è, non c'è. Benat è distrutto, ragazzi. Gel energetico. E deve dare tutto Benat adesso. Manca poco, però attenzione, lo dobbiamo stare. Oh, Rosa c'è, Rosa c'è. E mi parte anche Rosa. Ma no così però. Non a 99. Vai Rosa. E facciamo partire anche Nibali. Inciausti non ce la fa più. Vai Rosa. Questa deve essere la nostra gara, ragazzi. Nibali sta arrivando. Scattiamo anche con Nibali. Ok. Inciausti è finito, manca poco, vai Rosa, che forse me la regala adesso. Dai che voglio, dai Rosa, grandissimo, grandissimo Rosa, favorito del tuo merda, invece tripletta, come avevo pronosticato, yes! Woo! L'avevo detto ragazzi, cioè, in questo ho portato 3 big, in questa gara potevo fare la tripletta e l'ho fatta, e vaffanculo, arriva il primo obiettivo stagionale, whoopee! Diego Rosa, Nibali Inciausti, mi sono incazzato con Rosa ma si è ripreso per fortuna, ha avuto un piccolo crollo ma si è ripreso e godo, e godo, e godo, e godo, e godo. Adesso andiamo alla Parigi-Nizza del Treno Adriatico con la consapevolezza che abbiamo tantissima gente forte. E tutti italiani a parte Inciausti. Grandissimo. Inciausti ha tentato comunque l'impresa, ha dato a tentare l'impresa Benat, il piccolo Benat. E adesso andiamo alla Parigi-Nizza con Nibali e Aru Rosa. Alla Tirreno Adriatico. Oppure mettiamo, no, Rosa e Nibali e Aro ottiene il secondo posto in una corsa. Ok, doppietta. Buono. Tripletta storica per Venezia Pro Team. Mamma mia, qua ha fatto veramente qualcosa di grande, Fio. Massacrati, massacrati. Buono raga, molto molto bene. Allora, l'obiettivo è arrivato. Bilancio finanziario 2 milioni e 6 al mese di febbraio. Bene, bene, bene. Ho pianificato un paio di cose. Allenamento di Fabio Aro. Ok.
Perfetto, andiamo avanti di un giorno. Buono, sono molto molto soddisfatto, è arrivato all'obiettivo in maniera proprio, cioè, devastante, una tripletta veramente incredibile. E adesso fino nel prossimo video si parte con Parigi-Nizza e Tirreno Adriatico. Very good, Kuma, very good. Very, very good. Ah, comincia subito la Parigi-Nizza, eh? Come subito? Porca puttana, proprio a bomba, così, ok. Ok, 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 bonus gara vinto, perfetto. Andiamo a vedere gli sponsor. Ok, primo centrato in pieno, felicissimi tutti. Adesso abbiamo Parigi-Nizza top 5. Però l'importanza minore, invece più importante in realtà il primo posto è a Tirreno Adriatico, cazzo. No, allora devo andare sulla Tirreno. Allora con Nibali vado alla Tirreno. Ok. Allora, alla Tirreno con Nibali e alla Parigi-Nizza che possiamo arrivare ai quinti con Aru. Buono raga, sotto il comandone veneziano. La stagione è cominciata veramente bene. Adesso però arrivano i bestioni, Parigi-Nizza, Tirreno Adriatico, Milano-Sanremo, Ronde-Van Parigi-Roubaix. Arriva di tutto adesso, quindi calma, tensione e sangue freddo. Ciao!